Ci sono delle profezie brutte, per esempio, che si stanno tutti divertendo senza di te No, stanno parlando tutti qui È vero E poi che tu non ci riuscirai mai a divertirti con gli altri, che fai schifo, che non troverai mai l'amore È vero Sono cose vere queste Anna, non sono per te! E tu hai già trovato l'amore, stupida, tonta È vero E poi rimarrai solo, questo è per Cico di brutto Potrai guardare gli altri che si divertono, vedi? Quello è molto terribile E poi non ti realizzerai mai Questo è molto cattivo, però Ben è maledetto, quindi giustamente devi dire cosa è cattivo E poi anche se è una nullità Cioè, non ti senti addolta Ma Ben è cattivo Mi si sta rompendo il cuoricino Non riesco ad andare via! Non riesco ad andare via! Come si esce da qui? Vado via! Bisogna tirare le perle Oh, Ben è maledetto, cioè non è che poteva farmi complimenti Ti prego, torna buono, Ben Va bene, allora facciamo una cosa Siccome so che Alex stava facendo una cosa No, è morto Davvero? Mi sa che la stanza aveva ragione con te, eh Anna? È verratissima la stanza Dove sono le mie cose? Eh, lì insieme all'Endermite, credo Buona fortuna, dopo Ma non c'è più niente Ma non c'è più niente? Cos'è successo alla roba di Anna? Cico! Dove no? Io non ho fatto niente, ti non giuro! No! Dai, io non guardarmi Cico, la roba... Dai di più! No! Dai di più! Dai, stai facendo niente! Dov'è la roba di Anna? Non ce l'ho! Prendi questa momentaneamente! Ma non è possibile... No, la roba di Anna! Dai, Anna, sei un'impegina! No, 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 no! Anna, sei una cretina! Dov'è la roba? Dov'è finita? Beh, non c'è niente qui! Anna! Dove sono le mie cose? Io sono... La roba di movimento! Sono morta schiantata qui! Eh, saranno lì nel muro, non lo so! Mi serve una perla, Cico, per favore! No, prendi, fratello! È vero male, ecco qui! Dai, Anna, stai rovinando tutto quanto! E questo è perché mi hai fatto passare sotto la scala! Ma porca miseria, sono morto anch'io! Cico! È tutta colpa tua! Dai, Anna! Questo è perché ci hai fatto passare tutte e due sotto la scala! È davvero! Alla Ben Caverna! Oh, dov'è la mia roba adesso? Non ce l'ho, non so! Come non c'è? Ma che cazzo? Slus, lus, lus! Dai! Ma che posto è sto schifo! È maledettissimo! Dai, un maledetto il mondo con Ben! Dai, un maledetto il mondo con Ben!